L'invisibile nell'arte, ciò che a occhi nudi non si vede nelle opere dei grandi artisti del passato. Siamo nel 2019, quest'anno ricorre i 500 anni della morte di Leonardo da Vinci, questo grande genio dell'umanità, e anche noi diamo con gioia questo omaggio a questo grande del passato. Questo Leonardo che ci è stato presentato per decenni nella sua dimensione tecnica, scientifica, razionale, oscurando, marginalizzando un altro Leonardo, il Leonardo della Cabala, il Leonardo dell'alchimia, della magia, il Leonardo dell'esoterismo, il Leonardo del misticismo. Leonardo cresce e respira nella Firenze dominata dal neoplatonismo, da questa visione religiosa e anche estetica, artistica, incentrata sull'amore, ma principalmente anche su questi aspetti celati e nascosti che non hanno niente a che vedere con la dimensione razionale e scientifica. Tant'è che nelle sue opere noi ritroviamo questa presenza in modi diversi. Leonardo scrive nel trattato di pittura che il linguaggio della pittura è la parola silenziosa. Nel linguaggio della pittura parlano i gesti, le espressioni e celano dietro questi gesti e espressioni pensieri e sentimenti. Tant'è che c'è un passaggio bellissimo che Leonardo fa quando manda una lettera a una persona muta e dice: non ti preoccupare, perché ciò che il linguaggio della pittura esprime riesce a comunicare universalmente quell'interiorità che molte volte anche il linguaggio verbale non esprime. E di questa presenza, di questa traccia, di questo pathos della non parola la troviamo in questa opera splendida che è l'Ultima Cena di Leonardo, che si trova in un ex refettorio rinascimentale in un convento a Milano che è vicino al santuario di Santa Maria delle Grazie. Un'opera che, se osservata attentamente rispetto a tutte le ultime cene che sono state raffigurate in passato e anche successive, porta una serie di elementi di novità che potrebbero apparire legati a una costruzione fantastica di Leonardo, invece no. Leonardo traduce fedelmente in questa Ultima Cena il messaggio che si trova nell'Apocalisse di Gioacchino da Fiore, un mistico vissuto tra il XII e il XIII secolo che Leonardo conosceva molto bene, anche perché in quella Milano dove lui si trova per quei 20 anni, dal 1480 al 1500, questo libro dell'Apocalisse di Gioacchino da Fiore era molto letto ed era seguito anche dalla componente dei francescani più rigorosa, quella più legata al messaggio di Francesco d'Assisi. Lo stesso Dan Brown, con molta fantasia, si è in qualche modo ispirato all'Ultima Cena, in modo particolare a Giovanni, che Leonardo raffigura con una grazia femminea quasi, e invece ritroviamo in questa grazia femminea nient'altro quello che era un tocco magico che Leonardo utilizzava di addolcire tutte le sue espressioni. Ma che messaggio c'è? Che cosa comunica Leonardo di Gioacchino da Fiore? Innanzitutto questa scena, la scena di Pietro, Giovanni e Giuda. Pietro tiene un coltello, che occorre osservare bene, dietro a Giovanni. Gioacchino da Fiore parla delle chiese pietrine contro le chiese giovannine. Le chiese pietrine legate a una dimensione attiva, le chiese giovannine più di una dimensione mistica, spirituale. E Leonardo fedelmente ripropone questo contrasto. I pani che si trovano riportati su questa lunga tavolata, 5 sono in orzo, 7 in frumento. Anche in questo c'è il simbolismo che ritorna delle 5 chiese pietrine contro le 7 chiese giovannine. E questo richiamo attraversa tutta quest'opera. I cassoni, che sono 42 nella raffigurazione che viene fatta direttamente da Leonardo, ma sviluppati con una tecnica molto avanzata e riportati in tutta la profondità, diventano 72. Gioacchino da Fiore parla delle 72 settimane
della rigenerazione dello spirito. Quindi i segnali, le tracce simboliche che Leonardo inserisce in quest'opera richiamano Gioacchino da Fiore. Ma perché Leonardo si ispira a Gioacchino da Fiore? Gioacchino da Fiore contestò fortemente la Chiesa del suo tempo, dominata dalla lussuria, dalla ricchezza, dall'abbandono del messaggio di Cristo. E in effetti Leonardo, anche con questa opera, comunica in una chiave simbolica, iconografica, i suoi sentimenti, il suo pensiero di avversione verso una Chiesa che incarnava in terra non il messaggio di Cristo, ma il messaggio dell'anticristo. È un altro modo attraverso il quale Leonardo, grazie alla sua grande capacità culturale, tecnica, simbolica, pittorica, è in grado di trasmettere dentro all'opera la sua verità, una verità che si può cogliere non solo con gli occhi del nostro corpo, ma con gli occhi del cuore e della mente.